Oh, ecco, finalmente! Ma non sai che mi fai soffrire così? Ma io ti amo. Ma cosa ci fai? Proprio tu ci sappia ma non piace. Voglio che tu tolgata, sappia quanto ti amo. Ti amo. Allora. Oh, è la prima famiglia che dobbiamo seguire. È finito il paradise. Pianeremo la vita in tutto e per tutto di Gloria e Steven Signora. In tutto e per tutto che vuoi dire? In tutto e per tutto. No, tutto e per tutto e per tutto. Per tutto. She's looking for a town drive. Ma non stavi guardando? No. Stavi guardando il tetonato? No. Io ho il freddo, il sole in testa. Io ho un uomo che è morto per un colpo di sole. Sì. Avvienaci. Avvio? Esistente. Abbiamo scoperto di averte il nome vestito. Non pensavo che potessi fare tanto. Ma questa è la casa? Ma qui è tutto in costruzione. Credo è il bagno. Ecco. Allora... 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 Di告 Grazie a tutti.